So che arriverà a Venezia tra poco. Cosa pensa del nuovo sindaco di Venezia? Ha fatto un lavoro più grande, il sindaco. Dai giardini del Quirinale a Roma, aperti in modo speciale alla cittadinanza in occasione della festa della Repubblica Italiana, il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella conferma ai nostri microfoni la sua imminente visita a Venezia nell'isola di San Giorgio e rivolge con l'occasione un pensiero augurale al neosindaco della città, Simone Venturini. Io ho fatto gli auguri più grandi come ogni sindaco, ha detto il Capo dello Stato, rivelando così che c'è già stato un primo contatto tra i due in attesa dell'incontro ufficiale in città. Il Presidente ha ricevuto un primo dono della città, un leone d'argento, opera dell'artigiano orafo veneziano Meneghetti. Durante la visita, come da protocollo, ci sarà poi un secondo scambio di doni istituzionale. Comincia intanto a prendere forma il programma della visita del Capo dello Stato. Tra le novità c'è una possibile visita alla Basilica Cattedrale di San Marco di Mattarella, insieme al Re di Spagna e al Presidente della Repubblica Portoghese. Mattarella dovrebbe intervenire al simposio nel pomeriggio alle 17:30, salvo cambiamenti di scaletta. Ad accogliere il Presidente della Repubblica ci saranno il prefetto d'Arcopellos con il governatore del Veneto Roberto Stefani e il nuovo sindaco Simone Venturini e tutte le maggiori autorità istituzionali cittadini. A promuovere l'incontro la Fondazione Cotec, nata oltre 30 anni fa in Spagna su iniziativa del re Juan Carlos I per promuovere la ricerca e l'innovazione. Nel 2001 è stata creata la Fondazione Italiana che ha come presidente onorario proprio il Capo dello Stato. Essa opera a livello europeo con le gemelle di Spagna e Portogallo. Insieme formano il network europeo. Al centro delle attività delle fondazioni c'è l'attività di ricerca.